Questo processo, il cui contrassegno secolare è il non esserci ancora dell'esattezza o dell'adeguatezza della coscienza, in cui l'esattezza è relativa è intenzionata come una meta, anche se non è mai effettivamente raggiunta, si svolge parallelamente a quello che abbiamo più volte sottolineato della fissazione delle esperienze, che trasforma ininterrottamente per parte sua atti coscienti in atti spontanei e inconsapevoli. Ciò che era inizialmente cosciente si trasforma proprio in quanto diventa un elemento della prassi sociale quotidiana in qualcosa di non più cosciente, secondo il significato reale dell'inconscio. Anche qui si tratta di fatti reali, accertabili dello sviluppo storico-sociale e non già di una ubbia dei marxisti. La moderna psicologia borghese ha bensì la tendenza a minimizzare il ruolo della coscienza nella prassi umana e a colmare il vuoto così prodotto con un inconscio mistificato. Ma quella parte dell'antropologia moderna che si mantiene sul terreno dei fatti reali e della loro analisi spregiudicata protesta contro tali mistificazioni. Così, ad esempio, Gehlen. Ele critica la tesi di Dewey del carattere solo episodico della coscienza e descrive esattamente la situazione reale. Apre virgolette, io penso invece che negli uomini non si ha un esistere inconscio, ma solo qualcosa che è diventato tale. Abitudini che furono acquisite nella lotta faticosa contro ostacoli e resistenze, assumono ora la nuova decisiva funzione di diventare la base di un comportamento libero, più alto, ma nuovamente cosciente. Chiude virgolette. Bisogna aggiungere a questo proposito che questa forma di inconsapevolezza che siamo soliti indicare col termine abitudine non è affatto qualcosa di innato, ma è il prodotto di una prassi sociale lunga e spesso sistematica. L'esercizio, l'allenamento non è altro, ad esempio, che un modo di assimilare con la pratica certi movimenti, forme di comportamento, eccetera, in modo così perfetto da poterli realizzare senza il minimo impegno o sforzo cosciente, quando la realtà oggettiva richiede una reazione del genere. Già i giochi degli animali superiori, le lezioni e gli esercizi di volo degli uccellini rivelano questo carattere. Il gioco dei bambini se ne distingue perché richiede una tale varietà di movimenti, forme di comportamento, eccetera, che ne risulta già una differenza qualitativa. Basti pensare a tutti i tipi di reazioni trasformate in abitudini che costituiscono il complesso delle cosiddette buone maniere, pur avendo anch'essi lo scopo di raggiungere il funzionamento abitudinario e incosciente della vita sociale. La premessa di questo addestramento è che il soggetto si trovi in una situazione di sicurezza e di ozio. Per l'animale questo si verifica solo nella primissima giovinezza. La maggiore differenziazione e mobilità delle abitudini, il loro potenziale adattamento a situazioni nuove, diverse, soggette a mutare d'improvviso, è ciò che più distingue il primo sviluppo del bambino da quello del giovane animale. Ma così viene insieme sviluppata nel sistema nervoso centrale la capacità di apprendere cose nuove. Le abitudini successive sono create dal processo del lavoro, dalle varie forme di convivenza umana, dalla scuola, eccetera. Una parte di esse si limita a fissare abitudini che sono la base più cosciente di certi tipi di reazioni che sono già diventati patrimonio comune del genere umano. Negli animali che vivono in libertà, questa è la regola. Della differenza di livello abbiamo già parlato prima, ma in parte si tratta di trasformare in abitudini capacità nuove o almeno accresciute e potenziate di recente. Il processo lavorativo non si limita a trasformare in abitudine un livello già raggiunto, ma crea insieme nell'uomo che lavora le condizioni per elevare il suo livello. L'allenamento nello sport, l'esercizio in diverse arti hanno una siffatta tendenza. Questi ultimi processi non trovano nessun riscontro tra gli animali. Solo in certe condizioni particolari si può verificare qualcosa di lontanamente simile tra gli animali domestici superiori,
ma anche in questi casi ci sono dei limiti così evidenti che la differenza resta necessariamente più importante e decisiva dell'analogia. Senza poter approfondire qui il problema di questa forma di inconscio, osserveremo solo che di regola un comportamento diventa inconsapevole attraverso l'abitudine, l'esercizio, eccetera, per assicurare alla coscienza maggior libertà di movimento in complessi di problemi decisivi. Così, nello sport, l'abitudine acquisita con l'allenamento serve perché l'atleta in gara possa concentrare interamente la sua coscienza sulla giusta tattica da seguire per il successo, eccetera. Il fatto che determinate nozioni o abitudini diventino inconscienti non restringe quindi lo spazio a disposizione della coscienza, ma piuttosto lo allarga, che anche qui operi quella universale contraddittorietà dialettica per cui l'abitudine, quando si è diventata una rigida routine, ostacola anziché promuovere l'ulteriore sviluppo della coscienza, è cosa che si intende da sé. Per tornare ora, anche nel caso di questo secondo tipo di inconscio, al problema della coscienza giusta e falsa, occorre dire che la dialettica del giusto e del falso, a cui abbiamo accennato prima, si riferisce anche, come è ovvio, a questo secondo processo. Da un punto di vista astratto, può apparire che l'esercizio, l'abitudine, la tradizione, eccetera, servano a fissare le conclusioni e i giudizi falsi non meno di quelli veri, dove bisogna peraltro tenere sempre presente la relatività dei processi particolari e la direzione progressiva generale dell'insieme. Se una comunità umana avesse sulla realtà solo idee false, perirebbe senza fallo in breve tempo. Ogni coscienza falsa deve perciò contenere anche certi elementi di verità, che nello stadio più primitivo si ritrovano piuttosto nel rispecchiamento stesso degli oggetti, dei processi e dei rapporti, che non nel tentativo di spiegarli, di portarli al concetto di coglierne le leggi. Da tutto ciò è chiaro che il momento dell'incoscienza è più forte in linea di massima nella vita quotidiana che, ad esempio, nella scienza. Sebbene da un punto di vista ideologico non sia possibile compiere un lavoro scientifico avanzato senza rendere inconsci tutta una serie di procedimenti tecnici ausiliari. L'incoscienza spontanea e immediata della vita quotidiana che domina nel secondo dei processi che abbiamo descritto è così in quanto tale un fenomeno sociale. L'occasione di partenza può essere data in un'infinità di casi da atti individuali e, in senso psicologico, chiaramente coscienti, che tuttavia, diventando proprietà sociale comune, diventano perciò stesso incoscienti nel senso sociale sopraindicato e non solo dal punto di vista della prassi sociale collettiva, ma anche da quello dei singoli individui che li compiono. Queste osservazioni si riferiscono in particolare al linguaggio, appunto a causa del suo carattere collettivo. L'incoscienza dello sviluppo linguistico, in entrambi i significati sopraindicati, appare in modo particolarmente chiaro se si confronta la lingua parlata, la lingua in senso proprio, con le forme specifiche del suo uso, ad esempio con una terminologia scientifica. Questa naturalmente non costituisce a rigore una lingua a sé, si fonda sulla sintassi e sul lessico generali, è sostenuta da essi. Le innovazioni consapevoli si riferiscono ai stretti intermundia entro il linguaggio vero e proprio, ma il modo di svilupparsi di questo settore parziale è anche adatto a illuminare l'immediatezza, la spontaneità dello sviluppo linguistico vero e proprio. Il fatto che esso sia arricchito, ad esempio, dall'opera di singoli poeti non prova nulla contro la nostra tesi, poiché nella misura in cui queste innovazioni vengono assimilate dalla collettività e diventano proprietà comune, non si distinguono affatto da quelle normali e quotidiane. Si verifica solo quanto abbiamo già visto in altri campi, che le sfere delle oggettivazioni vere e proprie si distinguono anche nella loro genesi e nei loro effetti da quelle della vita quotidiana, superano la spontaneità di queste ultime, ma anche qui
resta valida con talune modificazioni la connessione e opposizione di vera e falsa coscienza. Ma con ciò non è affatto annullato il terreno comune, come abbiamo cercato ugualmente di mostrare. Lo possiamo di nuovo vedere chiaramente nella funzione principale del linguaggio, che è quella di dare un nome agli oggetti esterni e interni. Ancora una volta il bisogno e la sua soddisfazione emergono originariamente dal processo lavorativo. Quando Engels dice esattamente a proposito dell'origine del linguaggio, apri virgolette, venne un momento in cui gli uomini infieri ebbero qualcosa da dirsi, chiude virgolette. Il contenuto da comunicare è emerso senza dubbio, in primo luogo dal processo lavorativo, poiché è solo qui che la semplice rappresentazione dell'oggetto e dell'azione che lì si riferisce si trasforma in concetto e il concetto può essere fissato nella coscienza solo se riceve un nome. E per il fatto che il linguaggio dà un nome anche alle intuizioni e rappresentazioni, anche queste si innalzano a un livello di determinatezza e univocità superiore a quello che possono raggiungere negli animali superiori. In continuo rapporto dialettico col concetto, in movimento continuo di ascesa verso di esso e discesa da esso, l'intuizione e la rappresentazione devono diventare necessariamente qualcosa di qualitativamente diverso da quello che erano in origine. Senza questo processo non si sottolineerà quindi mai abbastanza l'importanza della funzione del nominare per la vita intellettuale degli uomini. Essa strappa violentemente il nuovo dalle tenebre in cui si era avvolto e lo porta alla luce della coscienza. E anche se la parola denominante viene fissata dall'abitudine, onde il suo impiego perde quel carattere di scossa che accompagna la presa di coscienza, se la progressiva conquista della realtà da parte della coscienza sociale collettiva che agisce ora inconsciamente nel senso sopraindicato, è già molto avanzato, l'atto del nominare conserva pur sempre qualcosa di quello shock primitivo, anche se una carica emotiva molto diversa e attenuata. Torneremo più oltre nel corso di analisi più concrete sul fatto che la poesia sfrutta continuamente la scossa provocata dall'attribuzione del nome esatto. Qui ci limiteremo a far notare che più le circostanze storiche sono evolute e più di rado si tratta semplicemente, in questo effetto, di dare un nome a oggetti onesti oggettivi sconosciuti, ma si tratta invece per lo più del fatto che i rapporti degli uomini con gli oggetti, eccetera, del loro ambiente, che l'abitudine ha reso ovvi, inconsapevoli, appaiono improvvisamente ad opera della poesia sotto una nuova luce, in un nuovo rapporto oggettivo con l'uomo. La denominazione si sviluppa e trapassa spesso impercettibilmente nella determinazione. Questa struttura in sé stesso è già contenuta implicitamente nel denominare primitivo, ma raggiunge sfumature qualitativamente nuove man mano che si sviluppa la conquista consapevole della realtà. Questa subitaneità ha spesso nel linguaggio poetico un effetto di scossa, dietro cui però si nasconde quasi sempre la lotta tra il vecchio e il nuovo. L'inatteso emergere alla coscienza di nuovi rapporti degli uomini che si erano sviluppati fino allora capillarmente e a poco con un nuovo ambiente storico-sociale trasformato. Dietro ogni effetto formale del genere c'è quindi, come sua sostanza decisiva, un momento di trasformazione del contenuto. Effetti di questo genere devono quindi verificarsi anche naturalmente nella vita quotidiana. Essi formano la base contenutistica di quelle espressioni poetiche. Tolstoi descrive assai bene un caso del genere in Anna Karenina, discorrendo con Anna Constantin Levin dà una definizione della nuova pittura francese che sorprende la sua interlocutrice. Anna ride e dice, apre virgolette, rido come si ride quando si vede un ritratto molto somigliante. Qui si può vedere come sopravviva l'importanza della denominazione
e si attenui insieme il suo effetto pratico e quindi emotivo. Presso i greci questa connessione era ancora molto più forte, si pensi al Cratilo di Platone. Tra i popoli primitivi, dove questo atto non solo accompagna e dà espressione alla prima conquista della realtà, ma la contiene immediatamente in sé, gli accenti emotivi devono essere qualitativamente più forti. Inoltre, poiché più una società è primitiva e meno possono essere sviluppate, in essa le oggettivazioni e la nuova conoscenza della realtà acquistata con l'attribuzione dei nomi non si può inserire organicamente in un sistema di oggettivazione formato e sperimentato da tempo. Data la necessità sociale e vitale di non limitarsi a denominare singoli complessi, ma di connetterli tra loro, anche in stadi molto primitivi devono già realizzarsi certi sistemi di oggettivazione che assolvono anche a questa funzione. Essi sono caratterizzati negativamente dall'interna povertà e da un fondamento estremamente scarso del rispecchiamento della realtà. Positivamente dal fatto che devono accogliere in sé l'intensità emotiva dello shock che è provocato dalla denominazione con tutte le conseguenze psicologiche. Di qui la funzione importantissima che ha la denominazione dello stadio magico dell'umanità. Gordon Child la descrive in questi termini. È un'idea fondamentale e universalmente diffusa della magia, sia tra i barbari moderni che tra i popoli dell'antichità, a conoscenza della scrittura, che il nome di una cosa equivale misteriosamente alla cosa stessa. Nella mitologia sumerica gli dei creano una cosa dell'atto di pronunciarne il nome. Sapere il nome di una cosa equivale quindi per il mago ad avere potere su questa cosa, in altri termini a conoscere la sua natura. È quindi probabile che i vocabolari sumerici abbiano non solo servito come dizionari ad uno scopo utile e necessario, ma siano stati considerati anche immediatamente come strumento per dominare ciò che in essi era contenuto. Più il catalogo era completo e più grande era la parte di natura che si poteva dominare con la conoscenza e l'uso del catalogo stesso. Gordon Child rivela qui la sopravvivenza di queste idee anche in formazioni relativamente più civilizzate e più evolute. In origine, l'attribuzione del nome, come mostrano diverse storie della creazione, usanze magiche, eccetera, era inseparabilmente legata all'idea del dominio, produzione, distruzione, trasformazione, eccetera, dell'oggetto. Ciò ha una grande influenza anche sulla vita personale degli uomini, dice Fraser. Apre virgolette, il selvaggio non sa distinguere chiaramente tra le parole e le cose e crede quindi comunemente che la relazione tra il nome e la persona o la cosa denominata non sia un'associazione puramente arbitraria o ideale, ma un legame reale e sostanziale che agisce in modo che la magia può agire sull'uomo per mezzo del suo nome con la stessa facilità con cui agisce per mezzo dei suoi capelli, delle unghie o altra parte materiale della sua persona. Infatti l'uomo primitivo considera il suo nome come una parte vitale di se stesso e ne ha una cura proporzionata. Di qui l'attribuzione di due nomi descritti da Fraser, Levi Bru e altri, per tenere segreto quello vero, il cambiamento del nome della vecchiaia, eccetera. Per quanto estranee ci possano essere queste idee, esse illuminano assai bene la struttura del pensiero quotidiano, la genesi della coscienza quotidiana, anche perché si sono sviluppate e operarono in un ambiente che quasi non conosceva oggettivazione del nostro senso e in cui quindi non esistevano ancora quelle complesse interazioni del pensiero quotidiano con queste oggettivazioni che rendono così difficile e nucleare la forma pura di quel pensiero, dove peraltro bisogna sottolineare il termine quasi.
poiché già la parola, il nome ha un carattere embrionale di oggettivazione. È vero che neanche la lingua più evoluta potrà mai costituire un'oggettivazione nello stesso senso in cui la costituiscono ad esempio la scienza, l'arte e la religione. La lingua non diventa mai come queste una sfera propria e autonoma del comportamento umano. Proprio l'inseparabilità del linguaggio e pensiero ha per conseguenza che il linguaggio avvolge e fonda tutti i tipi di comportamento e di azione umana, estende la sua universalità alla vita intera, ma non forma una sfera particolare entro di essa. Ma si può anche dire che i sistemi della magia, con le sue concezioni, i suoi riti, eccetera, sono intrecciati con la vita quotidiana molto più strettamente di quelli. Poniamo delle religioni più recenti che si avvolgono questa vita assai più di quanto se ne distacchino per entrare in essa in rapporto reciproco come un'oggettivazione autonoma. La forte carica emotiva della denominazione è bensì uno dei mezzi per consolidare il potere dei maghi, per elaborare la dottrina e il comportamento magico come momento della nascenza e divisione sociale del lavoro. Ma la sua idoneità a un uso del genere si basa ancora su questa convinzione affatto elementare e irresistibile dell'uomo primitivo, che il nome e la cosa o persona formino un'unità inseparabile, che da questa unità possano derivare per l'individuo e le conseguenze più fortunate o più fatali. È di nuovo il metodo marziano di spiegare l'anatomia della scimmia a partire da quella dell'uomo, che ci aiuta a intendere storicamente in modo approssimativamente giusto il fenomeno della magia proprio attraverso la conoscenza del cammino che dalla magia porta fino a noi. Per raggiungere una conoscenza esatta bisogna evitare anche qui due pericoli opposti. Da un lato è tuttora di moda idealizzare le origini e auspicare un ritorno ad esse per evadere da problemi a cui non si sa trovare altra soluzione del presente. Che questo avvenga dalla forma di una brutale demagogia come in Hitler o Rosenberg o nella forma di profonde riflessioni filosofiche come avviene in Klages o Heidegger, dal nostro punto di vista ha scarsa importanza, poiché in tutti questi casi l'evoluzione storica reale è teoricamente soppressa. Vedremo più avanti che queste costruzioni unitarie possono causare gravi danni anche in autori intelligenti e progressivi, come nell'accostamento della lirica alla magia da parte di Caldwell. D'altro lato, ci sono ancora numerosi positivisti che interpretano i fatti di età passate, proiettando in essi semplicemente pensieri e sentimenti attuali, come l'etnologo Boas, peraltro molto acuto e ricco di conoscenze, che vuole spiegare la magia in questo modo. E la magia, io credo che se un ragazzo vedesse qualcuno sputare sulla propria fotografia e strapparla, sarebbe profondamente indignato. So che se questo fosse avvenuto quando ero studente, ne sarebbe nato un duello, chiude virgolette. Boas dimentica soltanto che oggi nessuno crede che il suo destino personale dipenda da un'azione del genere. Potrà sentirsi offeso, ma non minacciato nella sua esistenza fisica, in pericolo come l'uomo del periodo magico. I primi studiosi dell'età primitiva erano su questo punto molto più storici e realisti. Fraser e Taylor ritengono che la personificazione di forze naturali per analogia rappresenti uno stadio relativamente tardo. Come abbiamo già rilevato, anche la fissazione vissuta dal rapporto soggetto-oggetto è già un prodotto del lavoro, delle esperienze del processo lavorativo, poiché presuppone sia la coscienza dell'ambiente come campo relativamente dominato dell'azione umana, che la persona consapevole fino a un certo punto delle proprie capacità e dei propri limiti dell'azione nell'adattamento, eccetera, perché si possano sviluppare le personificazioni analogiche. È quindi necessario che le esperienze di lavoro diventate abitudini abbiano già raggiunto un livello notevole.
Naturalmente, la parte più elementare e generalissima di queste esperienze vissute è comune a tutti gli stadi di sviluppo relativamente bassi, e cioè l'urto contro un ostacolo che non può essere vinto con le forze e le coscienze a disposizione. Dato il carattere immediato dei sentimenti e delle forze di pensiero di questi stadi, si immagina che dietro di esso ci sia una forza sconosciuta che cerca di assoggettare all'attività umana o almeno di influenzare in senso per questo favorevole. Le diverse forme di superstizione che si annidano anche nell'intermundia della nostra vita quotidiana nascono anch'esse senza dubbio da questa incapacità a dominare il mondo esterno. Ma c'è una differenza qualitativa fra una situazione in cui si tratta di semplici episodi occasionali o invece nella vita intera in tutta la sua ampiezza e profondità. Quanto agli stadi in cui la fantasia comincia a costruire spontaneamente le sue analogie o relazioni analogiche, la loro caratteristica fondamentale è l'immediatezza. Fraser sottolinea giustamente che apre virgolette, che il mago primitivo conosce la magia solo dal suo lato pratico, chiude parentesi. Di qui l'altra caratteristica, apre parentesi, egli non supplica una più alta potenza, non cerca il favore di nessun essere volubile e capriccioso, non si abbassa dinanzi a nessuna terribile divinità, chiude parentesi, chiude virgolette. Ciò che solo e unicamente importa è applicare giustamente con esattezza le regole che la sua prassi impiega contro la forza sconosciuta. La minima inosservanza porterebbe non solo all'insuccesso, ma susciterebbe anche gravissimi pericoli. Il mago tratta dunque queste forze come cose inanimate, si potrebbe quasi dire tecnicamente, con la tecnica magico-rituale, e non già religiosamente. Alcuni etnologi, tra cui Reed, vedono una forza, vedono qui una forza di materialismo, in opposizione all'idealismo dell'animismo, che è senz'altro un'esagerazione, poiché si tratta, come abbiamo visto, di un periodo che precede la chiara separazione e opposizione di materialismo e idealismo. Si potrebbe dire piuttosto che la caratteristica che distingue la magia dalla religione è un minor grado di universalizzazione, un peso maggiore dell'immediatezza. I confini irriconoscibili tra il mondo esterno e quello interno sono più incerti e confusi che nel periodo animistico religioso. La mancanza di un rapporto etico-religioso col mondo esterno che si riscontra nella magia non è dunque ancora il germe di quella che sarà in seguito la concezione materialistica della realtà, ma è semplicemente una manifestazione primitiva di quel materialismo spontaneo della vita quotidiana di cui abbiamo parlato prima. Mentre Reed ha ragione di vedere nell'animismo i primi spunti di una concezione idealistica. Nella magia, le tendenze antitetiche che si manifesteranno più tardi non hanno ancora cominciato a differenziarsi. Tutti gli elementi della visione del mondo sono concentrati nella prassi magica immediata, quotidiana, non oggettivata. Così, quando Fraser chiama la magia un sistema spurio di leggi naturali, una scienza falsa e un'arte infeconda, questi giudizi negativi implicano già una certa modernizzazione, poiché la tendenza a distaccarsi dal piano della realtà quotidiana e a costituire un'oggettività specifica, scientifica o artistica deve ancora mancare, per forza di cose, anche allo stadio magico. Se questi termini hanno una relativa giustificazione e illuminano in qualche modo una situazione reale, è perché a questo stadio appaiono già spunti incerti e inconsapevoli che condurranno nel loro ulteriore sviluppo verso la scienza e verso l'arte. Nella misura in cui essi hanno ricevuto già qui una certa oggettivazione, essa, grazie appunto al carattere eminentemente pratico della magia, è più affine a quel minimo tendenziale della realtà quotidiana che all'oggettivazione della scienza o dell'arte diventate autonome.
nella misura in cui vi sono contenuti elementi delle successive superiori oggettivazioni, ed è senza dubbio così, essi sono completamente subordinati, specialmente all'inizio, alle principali tendenze fondamentali dell'ordine magico-praticistico, e la loro peculiarità può affermarsi e farsi valere solo a tratti, in modo episodico e sempre inconsapevolmente, anche se non per caso. Abbiamo detto non per caso, poiché già nell'atto di lavoro più primitivo, già nel semplice atto di raccogliere, è presente un'intenzione naturalmente inconsapevole verso il rispecchiamento esatto, la conoscenza, la realtà oggettiva in sé esistente, poiché un'ignoranza assoluta della realtà e dei suoi nessi oggettivi condurrebbe subito e fatalmente alla morte. Il lavoro rappresenta qui un salto qualitativo in direzione dell'emergere e del prendere forma delle tendenze conoscitive, ma occorre che le generalizzazioni, le esperienze abbiano raggiunto un certo livello perché si possano fare i primi passi verso l'emancipazione delle tendenze magiche dominanti, che si fondano appunto sull'ignoranza della realtà oggettiva. Nonostante questa unità a prima vista indissolubile, bisogna tenere presente la divergenza oggettiva tra la generalizzazione che ha luogo nelle esperienze di lavoro e in quelle della prassi magica. Le prime condurranno alla scienza, mentre le altre, per lo più, ostacolano questo sviluppo, come ha giustamente mostrato Gordon Child. Certo, questa antitesi, per quanto giusta in rapporto alla linea generale dello sviluppo, non è assoluta. Si verificano continuamente interazioni, per cui Pareto, come abbiamo già detto, può constatare con una certa ragione a questo proposito anche l'esistenza di relazioni reciproche. Di analoghe tendenze nell'arte parleremo diffusamente più avanti. In tutto ciò si rivela un'analogia generalissima con la struttura del pensiero quotidiano, anche se non bisogna dimenticare la differenza fondamentale che la vita quotidiana dei popoli civilizzati ha sempre a disposizione, in modo consapevole o inconsapevole, i risultati di una scienza e di un'arte già sviluppate. La subordinazione della loro peculiarità agli interessi specifici della vita quotidiana, di carattere pratico e spesso momentaneo, può provocare talvolta deformazioni anche gravi della loro natura specifica, ma il dominio della realtà oggettiva si trova a un livello infinitamente più alto, qualitativamente diverso. L'affinità strutturale ora rilevata va dunque intesa solo nel senso più generale e non può essere applicata per analogia a casi singoli. Questo carattere primitivo del periodo magico ha per conseguenza che ogni ulteriore sviluppo dal suo tipo di comportamento confuso e caotico, immediatamente pratico verso la realtà oggettiva, si muove in una direzione idealistica. G. Thompson caratterizza le condizioni magiche in modo più esatto di Fraser e Taylor. Ele dice, apre virgolette, la magia primitiva si basa sull'idea che basti creare l'illusione di dominare la realtà per dominarla effettivamente. È una tecnica illusionistica complementare alle lacune e insufficienze della tecnica reale. Conforme al basso livello della produzione, il soggetto è solo imperfettamente cosciente nel mondo esterno, per cui l'esecuzione preliminare di un certo rito appare come la causa del successo nell'impresa reale. Ma in quanto rappresenta in tal modo un avviamento all'azione, la magia incarna ed esprime la preziosa verità che il mondo esterno può essere realmente mutato dal comportamento soggettivo degli uomini. Chiude virgolette. È naturale che, con una conoscenza così scarsa e più che lacunosa della realtà, che si fonda tuttavia nelle sue parti oggettivamente valide su esperienze di lavoro, il lato soggettivo del processo lavorativo, la priorità temporale della posizione dello scopo in quanto causa e i risultati oggettivi come effetto siano generalizzati e sistematizzati prima degli elementi conosciuti in modo così frammentario della realtà oggettiva stessa.
E poiché, come si è rilevato in questo stadio, l'analogia è il principale strumento teoretico della generalizzazione e della sistematizzazione, appare naturale che il superamento della magia avvenga in direzione idealistica, nel senso della personificazione di forze sconosciute secondo il modello del processo lavorativo, nel senso cioè dell'animismo e della religione, dove il punto decisivo non era rappresentato dalla credenza nell'esistenza dei spiriti. Essa può darsi nella magia, come mostra Fraser, e ciò si può capire benissimo, dal momento che si tratta di un'elementare generalizzazione dell'atto soggettivo del processo lavorativo. Ma nella magia questo procedimento analogico si muove dallo stesso piano di tutte le altre osservazioni. Solo quando la personificazione è provvista di tutti i requisiti della percezione di sé, nascono i nuovi rapporti con gli spiriti. Naturalmente ci sono qui infinite situazioni intermedie su cui non ci è possibile soffermarci. Fraser individua esattamente la differenza decisiva. Apre virgolette, è vero che la magia opera spesso con spiriti, agenti personali della stessa specie di quelli ammessi dalla religione, ma in quei casi si mantiene la sua forma propria, li tratta esattamente nella stessa maniera in cui tratta gli agenti inanimati, ossia li costringi o li forzi invece di conciliarseli o propiziarseli come farebbe la religione, chiude virgolette. Perciò la mancanza di rapporti etico-religiosi con il mondo esterno non è affatto indizio di un livello superiore, più materialistico, in confronto alle concezioni idealistiche che si vanno eticizzando nel corso dell'evoluzione, ma è il contrassegno allo stadio più primitivo. L'idealismo deve essere inteso qui come un progresso in senso analogo a quello per cui la schiavitù è un progresso rispetto al cannibalismo. È merito di Fraser aver sottolineato nella sua analisi della teoria e della prassi magica la grande importanza dell'imitazione come fatto elementare del rapporto dell'uomo con la realtà oggettiva. È vero che egli la riconnette esplicitamente solo ciò che egli chiama, nell'ambito delle concezioni magiche, legge della somiglianza, per cui l'uguale produce sempre l'uguale, ma un esame più attento dell'altra forma di magia da lui stabilita, la convinzione che le cose che siano state una volta a contatto continuano ad agire l'una sull'altra a distanza dopo che il contatto fisico sia cessato, rivela anche qui la funzione decisiva dell'imitazione. E ciò è comprensibile, poiché la reazione primitiva, immediatamente pratica al rispecchiamento relativamente immediato della realtà, si esprime appunto nell'imitazione. Bisogna che abbia luogo una evoluzione relativamente lunga, che si realizzi un distacco abbastanza grande dall'immediatezza. Il procedimento analogico deve far posto a una considerazione causale, sia pure ancora primitiva e imperfetta, perché gli uomini possano pensare di influire sulla natura con metodi che non hanno più nessuna somiglianza esteriore e diretta col fenomeno rispecchiato, sì invece con la sua essenza e con la sua legge. Si pensi al fatto che i primissimi strumenti furono semplici imitazioni di sassi rinvenuti dapprima a caso, più tardi raccolti e messi da parte. Nei reperimenti archeologici degli stati più primitivi è tutt'altro che facile distinguere l'originale dell'imitazione. Solo molto più tardi nascono strumenti che conseguono l'essenziale, l'effetto utile del lavoro, perché la loro forma nasce dalla conoscenza del rapporto di fine e mezzo. Via via che il lavoro diventa più differenziato, gli strumenti tendono ad acquistare una forma autonoma e tecnologicamente determinata e tende a sparire in questo campo l'imitazione degli oggetti direttamente rinvenuti.
Qualcosa di essenzialmente diverso è l'imitazione del lato soggettivo, quello cioè dei movimenti che si sono rivelati opportuni nella prassi lavorativa, eccetera. Qui l'imitazione rimane con molte variazioni e con una razionalizzazione crescente, un principio costante del lavoro, della continuità delle esperienze di lavoro. Quanto più dunque l'imitazione è riferita all'uomo e tanto più utilmente può continuare a operare anche in stadi superiori. L'imitazione come immediata traduzione pratica del rispecchiamento è un fatto talmente elementare della vita che ha raggiunto un certo grado di evoluzione che si può trovarlo, come è stato generalmente riconosciuto, anche tra gli animali superiori. Wallace ha osservato, ad esempio, che uccelli che non hanno mai avuto occasione di sentire il canto degli uccelli della propria specie prendono il modo di cantare di quelli in mezzo a cui vivono. Ma molti scienziati borghesi sentono che sarebbe pericoloso riconoscere qui un fatto fondamentale del rapporto tra l'essere vivente e il suo ambiente. Essi temono, a ragione, che ciò potrebbe condurre a riconoscere nel rispecchiamento della base stessa della scienza e dell'arte. Perciò Gross, citando l'osservazione di Wallace da noi riportata, nega che i giochi degli animali abbiano qualcosa a che fare con l'imitazione. Essi sarebbero invece forme di reazione che derivano dalla natura innata dell'organismo. Con questa dichiarazione che si tratta di qualcosa di innato, il problema della genesi è dogmaticamente messo da parte. È così che si mistificano fatti chiari e semplici e ci si prelude la possibilità di conoscere lo sviluppo del complesso a partire dal semplice. Osserva giustamente Galen, polemizzando con un altro autore. L'ipotesi di un istinto ludico è naturalmente una semplice spiegazione verbale che non dice nulla. Va da sé che anche l'uomo più primitivo si trova a un livello qualitativamente superiore agli animali più evoluti, già solo perché il contenuto del rispecchiamento e dell'imitazione è sostenuto dal medium del linguaggio e del lavoro, anche quando il lavoro stesso consiste solo nel raccogliere. Anche tra gli uomini primitivi, dunque, l'imitazione non è più del tutto spontanea, è spesso diretta consapevolmente ad un fine e trascende quindi in un determinato modo l'immediatezza. L'imitazione nella sua forma umana presuppone già un rapporto soggetto-oggetto relativamente sviluppato, poiché questa imitazione è già chiaramente diretta verso un determinato oggetto, in quanto parte o momento dell'ambiente dell'uomo e contiene quindi già una certa consapevolezza del fatto che questo oggetto si contrappone al soggetto. Esiste indipendentemente da lui, ma può essere modificato in certe circostanze dall'attività del soggetto. È vero che questa indipendenza è avvertita soprattutto in forma emotiva e vissuta, ad esempio in forma di angoscia, eccetera. È la forma principale di ciò che abbiamo chiamato il materialismo spontaneo della vita quotidiana. Quanto più indeterminato, labile, disperso in una molteplicità di sensazioni può apparire qui il pensiero dell'oggettività del mondo esterno e più esatta, regolata e prescritta dovrà essere la sua riproduzione magica e imitativa. Essa coglie naturalmente solo certi tratti esterni, fenomenici dell'oggetto, della regolarità delle sue vicende, la primavera dopo l'inverno, eccetera. Ma in seguito alla labilità e genericità dei fondamenti, alla povertà delle conoscenze, questi tratti esteriori fenomenici vengono fissati come essenziali e si vede nella loro fissazione e ritenzione esatta il mezzo magico per produrre, mediante l'imitazione, l'effetto desiderato, come il ritorno della primavera, il buon raccolto, eccetera. Quanto maggiore è il numero di persone che queste imitazioni richiedono, danze collettive, eccetera, tanto più strettamente sono osservate le regole rituali. Questa situazione induce erroneamente Fraser a giudicare la teoria della magia come una pseudoscienza e la sua prassi l'imitazione come una pseudoarte.
Con ciò si allenta da un lato l'unità immediata di teoria e prassi e d'altra parte l'adozione e l'uso di un metro più recente modernizza l'intera situazione. Quei modi di riferimento alla realtà che si conquisteranno più tardi come scienza ad arte, i loro metodi autonomi qui costituiscono ancora, insieme ai germi della futura religione, una mescolanza irriducibile, tanto nella teoria quanto nella prassi. La loro separazione e contrapposizione è tanto più fallace in quanto gli elementi, ad esempio, della prassi, danza, canto, eccetera, costituiscono bensì un punto di partenza, un presupposto dell'arte e contribuiscono a formare le sue tendenze specifiche, ma nello stesso tempo, come vedremo, tendono anche a ostacolare, perfino a soffocare i suoi tentativi di acquistare una forma autonoma, e cioè di realizzare la sua vera natura. Ciò non impedisce naturalmente che nel rispecchiamento concreto della realtà, nei tentativi di fissare con limitazione l'oggetto rispecchiato, siano oggettivamente presenti i germi del rispecchiamento estetico della realtà. Ripetiamo, inseparabilmente mescolati ad altri tipi di comportamento. Se è molto importante muovere da questa constatazione per comprendere le differenziazioni successive, è invece fuorviante e finisce per confondere il quadro voler ritrovare la scienza e l'arte, sia pure in forme inadeguate e improprie, in questo stadio iniziale anteriore alla differenziazione, poiché in questo modo non solo, come si è già visto, si modernizza illecitamente lo stadio iniziale, ma si deforma anche la particolarità specifica del rispecchiamento scientifico e artistico. Questo parte bensì in alcuni momenti fondamentali, non in tutti, da limitazione intesa a fissare l'oggetto rispecchiato, ma la deve sviluppare e trasformare qualitativamente per potersi stabilire nella propria autonomia. E quello, come abbiamo già accennato e come spiegheremo meglio in seguito, deve trascendere tutto il metodo dell'imitazione diretta, deve cercare nuovi procedimenti di analisi e di sintesi, nuovi criteri oggettivi prima di poter trovare il proprio metodo di elaborazione della realtà rispecchiata. In entrambi i casi è la progressiva conquista della realtà oggettiva e il crescente dominio acquistato nel corso di essa della propria soggettività, delle forze fisiche e spirituali dell'uomo, a rendere possibile e necessario l'abbandono dell'imitazione immediata. Solo se si escludono, per così dire, con un esperimento intellettuale, tutte queste conquiste, queste capacità scaturite da un'evoluzione plurimillenaria, sarà possibile comprendere e ricostruire le strutture del periodo magico, le forme e i contenuti del suo modo di rispecchiare la realtà. Le maggiori difficoltà sono create da quelle modernizzazioni che proiettano nelle età primordiali come concezioni del mondo una qualche profonda nostalgia dell'uomo moderno e su questa base pretendono poi di interpretare per contrasto il presente. Bisogna ribadire invece che proprio la concezione generale del mondo era, come è ovvio, il lato più debole della visione primitiva della realtà e che anche singole percezioni di per sé esatte assumevano in queste interpretazioni un carattere caotico e fantasmagorico. Per questo c'è molto di legittimo nell'espressione aggressiva e irriverente di Engels, che chiamava sciocchezze primordiali la visione del mondo di questo periodo e la sua parziale sopravvivenza a livelli superiori di sviluppo, ed egli ha pienamente ragione quando afferma che sarebbe un'assurda pedanteria andare in cerca delle cause economiche per tutte le sue forme particolari, eccetera. Sebbene anche allora, naturalmente, il bisogno economico fosse la molla fondamentale della conoscenza progressiva della natura. A noi qui interessa solo constatare che queste conoscenze, per quanto sciocche potessero essere le loro fondazioni e sintesi generalizzanti, considerate di per sé stesse, abbracciano
certamente um campo molto più vasto di quanto si potrebbe supporre da un punto di vista puramente teoretico. Particolarmente grandi sono le possibilità di estendere le conoscenze, inizialmente senza dubbio molto scarse, anche senza bisogno di rovesciarne i fondamenti. Amy Schmidt attira l'attenzione, per esempio, sulla vastissima conoscenza delle piante che hanno popoli ancora affatto primitivi, sebbene usciti da tempo, si capisce, dallo stato primordiale e che si rivela chiaramente nella differenziazione della nomenclatura. Qualcosa di simile si può accertare naturalmente nei più diversi settori della prassi legata alle esigenze immediate della vita e in forma continuamente, anche se irregolarmente crescente, come l'attività del raccogliere trapassa attraverso molti gradi intermedi in forme di lavorazione della terra e coltivazione delle piante. Come i cacciatori e pescatori si fabbricano strumenti sempre migliori e più complicati, proiettili, frecce ed archi, arpioni, eccetera. Tutto ciò avviene però senza cambiamenti sostanziali e visibili della visione del mondo, della generalizzazione delle conoscenze ed esperienze del mondo esterno sull'uomo stesso, dove trova di nuovo conferma il nostro motto: gli uomini non lo sanno, ma lo fanno. E, tuttavia, una volta riconosciuta la validità universale dell'agire inconsapevole degli uomini, nel senso da noi indicato, che si esplica come tendenza fondamentale e strutturale anche nei nostri esempi, non bisogna però dimenticare la differenza qualitativa, anzi l'opposizione. L'inconsapevolezza dell'agire è solo un'affinità formale e strutturale. La conoscenza reale del mondo esterno e l'educazione delle capacità umane che si determina soprattutto attraverso la genesi e lo sviluppo dei grandi sistemi di oggettivazione, scienza ed arte, crea differenze qualitative così ampie e profonde che la confrontabilità tra i diversi periodi non è più possibile che sulla base di schemi generalissimi. Lo stadio magico più primitivo è dunque caratterizzato da questa unione di conoscenze particolari esatte e via via più numerose sul mondo esterno, di continuo progresso delle capacità umane di dominarlo, con tentativi di spiegazioni sciocchi e privi di ogni fondamento oggettivo. Questa discrepanza deve accrescersi ulteriormente quando, con la divisione sociale del lavoro, i maghi, stregoni, sciamani, eccetera, vengono a costituire professioni particolari. Da un lato, questa differenziazione sociale avviene, almeno in origine, sulla base della selezione di coloro che sono più esperti e più ricchi di conoscenze, e per quanto la formazione di una casta porti spesso all'irrigidimento e finisca per ostacolare l'ulteriore sviluppo delle conoscenze. È tuttavia interesse elementare di questo ceto proteggere e garantire la propria esistenza privilegiata con buone prestazioni. D'altro lato, questa esistenza privilegiata, che si manifesta anzitutto nell'esenzione del lavoro fisico, deve agire necessariamente nel senso di un rafforzamento continuo delle tendenze idealistiche nella considerazione della natura che hanno origine dalla posizione soggettiva di scopo nel lavoro e che spiegano i fenomeni naturali sul modello del lavoro così concepito. Tanto più che il venir meno del controllo immediato e materiale delle esperienze di lavoro favorisce necessariamente quelle tendenze. Esse continuano ad operare nell'evoluzione sociale anche molto tempo dopo che si sono dispiegate le più diverse oggettivazioni. La discrepanza tra le conoscenze particolari in continuo progresso e l'irrealtà della loro generalizzazione, della visione del mondo che ne scaturisce, tende quindi di necessità ad accrescersi temporaneamente anche dopo che questa ha superato da tempo lo stadio delle sciocchezze primordiali, dopo che il pensiero è passato dal semplice e immediato analogizzare a una considerazione causale più o meno sviluppata,
dove è già visibile, sotto il livello idealistico, dietro le ipostasi antropomorfiche, una effettiva e graduale conquista di conoscenza sul mondo esterno e sull'uomo. Ha dunque ragione Vico quando caratterizza questo pensiero come quello che lavora con universali fantastici o concetti di specie. Le conoscenze umane devono portanto raggiungere un grado relativamente alto di ampiezza e di profondità perché possa sorgere una critica materialistica dei miti, degli universali fantastici. Engels dà una descrizione concisa ed esauriente di questo sviluppo, della difficoltà di superare la tendenza idealistica a capovolgere e a rovesciare, a mettere sulla testa i fatti e in essi conquistati dalla conoscenza, descrizione che si riferisce bensì in prima istanza ai stadi già altamente sviluppati, ma che illumina chiaramente nello stesso tempo anche la linea di sviluppo che ci interessa. Egli dice, davanti a tutte queste creazioni che si presentarono dapprima come prodotti della testa e che parevano dominare le società umane, i più modesti prodotti del lavoro manuale passarono in secondo piano, e tanto più in quanto la testa che pianificava il lavoro poteva far eseguire il lavoro pianificato da mani diverse dalle proprie già in uno stadio molto primitivo della società, ad esempio già nella semplice famiglia. Alla testa, allo sviluppo e all'attività del cervello fu attribuito tutto il merito del rapido progresso della civiltà. Gli uomini si abituarono a spiegare le loro azioni col loro pensiero, anziché coi loro bisogni, che peraltro vengono a coscienza riflettendosi nel cervello. E sorse così, con l'andare del tempo, quella concezione idealistica del mondo che ha dominato i cervelli, soprattutto dopo la fine del mondo antico, e continua a dominare al punto che persino gli scienziati più materialisti della scuola darwiniana non sono ancora in grado di darsi una chiara spiegazione dell'origine dell'uomo, perché sono ancora sotto quell'influenza ideologica e non riconoscono la funzione svolta dal lavoro in questo processo, dove è chiaramente visibile la funzione del momento soggettivo del lavoro nella formazione e nel consolidamento della visione idealistica del mondo. Le tappe iniziali di questo sviluppo sono ancora oggi tutt'altro che definite dal punto di vista scientifico e formano oggetto di discussione fra gli studiosi. Ma per i nostri scopi non è di decisiva importanza stabilire quando e come, nel caos della magia, dalla sfera rappresentativa delle forze, per indicare con una parola troppo precisa questi pensieri e sentimenti così vaghi e indefiniti, si sono sviluppate nella forma dei miti, delle religioni, le immagini animistiche del mondo. Ci basta vedere chiaramente che quelle forme della divisione del lavoro intellettuale dell'umanità che per l'uomo civilizzato sono talmente ovvie che gli riesce a malapena a rappresentarle come il risultato di un processo storico e che le maggiori filosofie hanno attribuito ai modi di comportamento e oggettivazioni sovratemporali pertinenti all'essenza ontologica dell'uomo. Basti pensare a Kant. Hanno acquisito a poco questo loro essere nel corso di una lunga e complicata evoluzione storica. Da questo punto di vista è interessante notare quanto poco i primi stadi di sviluppo abbiano conosciuto i tipi di comportamento etici e propriamente religiosi del mondo dell'uomo rispetto al mondo, al di là, a se stesso. Abbiamo già ricordato una constatazione di Fraser in questo senso. Linton e Wingert dicono della concezione del mondo dei polinesiani. Tutta la concezione era meccanica e impersonale, non implicava nessuna idea di colpa o di punizione. Le idee erano oggetto di manipolazione e i preti erano artigiani esperti di quella tecnica. Anche Taylor ritiene che cerimonie e riti siano strumenti del commercio con esseri spirituali e mezzi per influire su di essi e abbiano come tali un fine pratico non meno diretto di qualsiasi processo chimico o meccanico. E a proposito dell'etica, il crudo animismo manca quasi completamente di quell'elemento etico che ha più tardi nelle religioni
una parte così importante. L'etica nasce sul suo proprio terreno, sul terreno della tradizione e dell'opinione pubblica ed è relativamente indipendente dai dogmi e dai riti animistici che esistono accanto ad essa. Ele definisce questo stato non già immorale, ma senza morale. Taylor non solo conferma qui le linee di sviluppo che abbiamo tracciato, ma tocca anche un altro problema estremamente importante, quello cioè per cui le forme di rispecchiamento della realtà e delle reazioni umane ad essa che usiamo indicare col termine etica sono anch'essi i prodotti di una lunga evoluzione storica e non già proprietà innate odontologiche dell'essenza umana, che si sono sviluppati indipendentemente dalle rappresentazioni magico-animistico-religiose e solo relativamente tardi hanno formato con la religione quell'unione estremamente contraddittoria, un'analisi della quale uscirebbe completamente dai limiti di questo lavoro. Qui dobbiamo solo limitarci a osservare che, mentre Taylor, come la maggior parte degli studiosi borghesi, ignora il comunismo primitivo e la sua dissoluzione, la necessità di un'etica per quanto primitiva sorge solo con lo sviluppo delle classi. Solo su questo terreno, infatti, nascono quelle obbligazioni sociali che non coincidono più immediatamente con immediati bisogni e interessi dei singoli e che, anzi, si contrappongono ad essi. Il dovere, tanto in senso giuridico come in senso etico, sorge dunque soltanto con la dissoluzione del comunismo primitivo, con la formazione delle classi. Engels dà un'immagine molto efficace delle condizioni primitive, proprio in rapporto al nostro problema. Per loro, apre virgolette, non vi è ancora alcuna distinzione tra diritti e doveri. Per gli indiani il problema è prendere parte alle pubbliche faccende, se la vendetta di sangue o il guidrigirdo siano un diritto o un dovere, non esiste. Un tale problema sembrerebbe loro altrettanto assurdo quanto il domandarsi se mangiare, dormire e andare a caccia siano un diritto o un dovere, chiude virgolette. Non è qui il luogo di indagare in quali forme concrete si sia svolto questo processo. Ciò che si tratta di stabilire qui è solo che gli universali fantastici vicchiani in cui si esprime per gli uomini ancora per molto tempo il nesso del mondo non sono più soltanto forme di rispecchiamento della natura, ma anche e in misura crescente della società. La convivenza e la collaborazione degli uomini hanno cessato di essere un fatto ovvio e naturale, a regolare il quale bastano la tradizione operante nella vita quotidiana, l'abitudine, la spontanea opinione pubblica, anche nel caso di eventuali conflitti. Sono diventate un problema per la cui soluzione, per la conservazione e riproduzione contraddittoria di una società in sé stessa contraddittoria, gli uomini devono elaborare nuove oggettivazioni, nuove forme di comportamento, tra cui anche l'etica. La contraddittorietà di questo sviluppo si manifesta in tutti i punti. Fra i più interessanti è quello su cui attira l'attenzione Fraser, che vede nel progresso della conoscenza umana una delle ragioni del passaggio dalla mentalità magica a quella religiosa, non in modo diretto, ma per il fatto che, aumentando la conoscenza, l'uomo impara a riconoscere più chiaramente l'infinità della natura e la propria piccolezza e impotenza nei suoi confronti. Parallelamente aumenta la sua fede nel potere di quelle forze che egli immagina dominare la natura e che hanno assunto, come abbiamo visto, una figura sempre più antropomorfica e personificata. In questo modo egli rinuncia nello stesso tempo alla speranza di dirigere il corso della natura con le sue sole risorse, cioè con la magia, e si rivolge sempre di più agli dei, come agli unici depositari di quelle forze soprannaturali, che un tempo superbamente credeva di dividere con essi.
Col crescere del sapere, le preghiere e il sacrificio assumono la parte principale del rituale religioso e la magia, che un tempo stava loro accanto come legittima eguale, viene gradualmente relegata nello sfondo e si abbassa al livello di un'arte nera. Fraser sottolinea qui giustamente l'opposizione di magia e religione. Bisogna però aggiungere, lo stesso Fraser e altri hanno raccolto moltissimo materiale a conferma di questa tesi, che le religioni quasi sempre accolgono e conservano in sé la magia come momento tolto. Così, ad esempio, appena nel rapporto tra l'uomo e Dio vengono inseriti rigidi cerimoniali, parole, gesti esattamente prestabiliti e altre mediazioni del genere per influenzare favorevolmente la divinità e indurla ad accogliere le preghiere che le sono rivolte. È chiaro che tendenze magiche sono entrate organicamente a far parte della religione. Quanto più una religione è evoluta, quanto più a fondo penetra nei problemi etici, quanto più deve essere interiore il comportamento determinato dai riti, e tanto più evidente appare come essa sia profondamente immersa in idee e rappresentazioni magiche. Naturalmente, queste due tendenze di per sé opposte non possono sempre coesistere pacificamente l'una accanto all'altra. Spesso e in misura crescente nel corso della storia si determinano lotte estremamente aspre tra i rappresentanti di atteggiamenti magici e di atteggiamenti puramente religiosi. I tentativi di liberare completamente una religione dalle sue tradizioni magiche rappresentano spesso profonde crisi per la religione stessa. Non è qui nostro compito esaminare le forme storiche di questa crisi, che sono estremamente varie e alcune delle quali, come l'iconoclastia, toccano anche le basi magiche del rapporto fra religione ed arte. Ciò che a noi interessa è solo il fatto che, nonostante contraddizioni che possono trasformarsi in crisi, tra la magia, l'animismo e la religione esiste una continuità storica, dove la tendenza principale e dominante del processo è il continuo incremento e sviluppo del soggettivismo nella visione del mondo, la crescente antropomorfizzazione nelle forze operanti nella natura e nella società, la tendenza ad applicare alla vita intera questa concezione e gli imperativi pratici che ne conseguono. Va da sé che, insieme a questa tendenza, deve svilupparsi e perfezionarsi altrettanto continuamente l'originario materialismo del lavoro, ma solo come materialismo inconsapevole che non arriva a costituire una visione del mondo, poiché questo periodo è proprio di uno di quelli in cui più si allarga il dominio dell'uomo sulla natura. Basta pensare all'importanza dell'uso del bronzo e del ferro. Quanto più si sviluppano le due direzioni, tanto più sembra diventare inevitabile il loro urto, il loro conflitto, ma è solo apparenza, poiché nella realtà storica il conflitto per lo più si smussa, accade solo di rado che sia sostenuto seriamente e con coerenza fino in fondo. Anche qui non è nostro compito addentrarci nei particolari. Dobbiamo limitarci a rilevare un punto che è di grande importanza per la nostra ricerca, come risulterà esplicito solo in seguito. Si tratta del carattere immediato, molto vicino a quello del pensiero quotidiano, proprio dell'elaborazione intellettuale e sentimentale della realtà che ha luogo nella religione. Abbiamo già rilevato questa analogia strutturale con la vita quotidiana a proposito della magia, e abbiamo integrato e ampliato questa considerazione nel senso che i precursori primitivi della religione, la magia e l'animismo, non ne sono superati nella forma della distruzione o della liquidazione, ma nel senso del togliere hegeliano, che è insieme un conservare. Ciò non significa naturalmente una semplice identificazione strutturale di vita quotidiana e religione. Anzitutto la religione crea molto presto
oggettivazioni strutturali specifiche, che vanno dalle funzioni determinate dello stregone fino alle chiese universalistiche. In molte religioni si forma inoltre con l'andare del tempo una connessione oggettiva e precisamente determinata dei dogmi, che è ulteriormente razionalizzata e sistematizzata nella teologia. Sorgono così oggettivazioni che rivelano affinità formali parte con le organizzazioni sociali, parte con la scienza. Ma qui ci interessa indicare brevemente la peculiarità specifica delle oggettivazioni religiose, almeno nei suoi tratti fondamentali, mostrare la sua prossimità strutturale con la vita quotidiana. L'elemento decisivo è nuovamente costituito con la connessione immediata della teoria e della prassi, che è precisamente il contrassegno di ogni verità religiosa. Le verità delle scienze hanno naturalmente enormi conseguenze pratiche. La grande maggioranza di esse è nata, anzi, da bisogni pratici, ma la realizzazione pratica di una verità scientifica è sempre un processo di mediazione molto complicato. Quanto più si sviluppano e perfezionano i mezzi scientifici, quanto più si intensifica quindi la loro influenza sulla prassi quotidiana e più vasto, ramificato e complesso diventa questo sistema di mediazioni. Il fatto che, col progresso delle moderne scienze naturali, siano sorte scienze tecniche apposite per concretizzare teoricamente e rendere praticamente utilizzabili i risultati della pura ricerca scientifica. È una chiara dimostrazione di questo stato di fatto. Va da sé che nell'applicazione pratica finale, ad esempio, da parte degli stessi operai, può determinarsi nuovamente verso questi risultati della scienza oggettivamente molto mediati un comportamento pratico immediato. Questo è certamente il caso dei consumatori, degli utenti. L'uomo medio che prende una medicina, viaggia in aereo, eccetera, non ha per lo più la minima idea dei nessi reali di ciò che egli adopera. Egli si serve semplicemente di un certo mezzo o dispositivo concreto basandosi sulla fede nelle dichiarazioni degli esperti o sulla testimonianza immediata dell'esperienza. Naturalmente, chi ne fa un uso attivo, il pilota, eccetera, possiede una conoscenza dei nessi infinitamente superiore, ma è nella natura stessa della cosa che nemmeno lui debba risalire ogni volta ai principi scientifici fondamentali e che, di fatto, vi risalga solo in casi rarissimi. Per la prassi ordinaria è pienamente sufficiente l'empirismo, la raccolta pratica di esperienze, col sostegno della fede nelle autorità, dove si vede chiaramente che l'estendersi del dominio della scienza a zone della vita sempre più ampie non abolisce affatto il pensiero quotidiano, non lo sostituisce con quello scientifico, ma che, anzi, esso si riproduce anche in quei campi dove esisteva prima un rapporto assai meno immediato con gli oggetti, eccetera, della vita quotidiana. Oggi, ad esempio, la percentuale di persone che hanno una conoscenza fondata delle strutture e del funzionamento dei loro mezzi di trasporto è certamente molto inferiore che in passato. Ciò non esclude, naturalmente, una diffusione senza precedenti della cultura scientifica di massa. Anzi, è proprio la viva dialettica di queste tendenze fra loro contraddittorie che forma la base della costante riproduzione del pensiero quotidiano.